L'immigrazione per bene, rispettosa, regolare, che si integra, che paga le tasse e che è orgogliosa di essere milanese è la benvenuta. L'immigrazione violenta, balorda, arrogante, che vuole imporre il suo modo di vivere in civile non è la benvenuta. Quindi prima i nostri disoccupati e poi tutti gli altri. Viva la Lega, viva Milano e grazie per essere e grazie a darci porta. Questa non è Milano, l'immigrazione per bene, rispettosa, regolare, che si integra, che paga le tasse e che è orgogliosa di essere milanese è la benvenuta. L'immigrazione violenta, balorda, arrogante, che vuole imporre il suo modo di vivere in civile non è la benvenuta. Quindi prima i nostri disoccupati e poi tutti gli altri. Viva la Lega, viva Milano e grazie per essere in cazzo a darci porta. Bravo! Bravo! Bravo!